Siamo pronti? Oggi ce ne andiamo a Hiroshima. Come avete visto nello scorso video ci siamo fatti il Japan Rail Pass, quindi abbiamo prenotato lo Shinkansen che ci porterà stamattina ad Hiroshima, dove prenderemo il nostro ostello. Non abbiamo l'ostello, abbiamo un hotel come si deve. Aspettavamo tutti te. Non è vero, aspettavamo tutti Eleonora. Stiamo andando alla Tokyo Station e io ho molta difficoltà nel fare queste parti di parlato perché da quando sono qua in Giappone non riesco a farmi una dormita decente. Un po' perché andiamo a letto tardi, un po' perché Nicolò ha la sveglia interiore delle 6 e quindi sbiascico. Avevamo sbagliato direzione. Ricordate, mai prendere le scale mobili, così vi verranno glutei scolpiti come i miei. Siamo scesi a Otemachi e adesso ci dirigiamo a piedi verso Tokyo Station. Questo qua è il nostro Shinkansen che ci porterà a Hiroshima. Non è il nostro è un altro. Quello è il nostro treno. Siamo arrivati a Kobe, adesso cambiamo con un altro treno e arriviamo fino a Hiroshima. Siamo arrivati a Hiroshima. Oh sonno. Eravamo tutti saltati perché l'hotel sembrava di lusso, ma l'abbiamo pagato solamente 32 euro a testa. Solo che ci siamo accorti che il prezzo è giustificato quando abbiamo visto la dimensione della stanza. Dove spaghi? La stanza è veramente minuscola, non ci si può muovere, non riusciamo ad aprire le valigie. Tu dove dormi? Io interno. No, io interno. Ok. Però almeno siamo al 14° piano e c'è una vista pazzesca. Ragazzi, porca miseria, ho perso l'iPhone, l'ho lasciato sul treno. Sto utilizzando Trova il mio iPhone e sta esattamente dove sto io adesso, a Hiroshima, nell'hotel dove sto adesso. Quindi devo solo capire dove l'ho messo. In stanza l'iPhone non c'è, non lo sto trovando, quindi mi sto ripercorrendo tutto quanto il percorso dell'hotel per vedere se l'ho lasciato in reception qua su qualche sedia. Il Trova il mio iPhone in verità mi aveva trovato il Mac. L'iPhone era sconnesso, quindi non me lo trova. Sono sceso in reception, ho chiesto all'unica tipa che sapeva parlare un po' di inglese come fare se perdo il telefono sul treno. Lei mi ha chiesto di andare in camera a prendere il biglietto del treno. Sono andato in camera, ho preso il biglietto del treno e sono sceso giù, gliel'ho dato. Lei è sparita per mezz'ora, ho sudato freddo, è tornata, ha chiamato il tipo dello Lost and Found della stazione di Hiroshima, mi ha chiesto come fosse il telefono, quale fosse il colore della cover, quale fosse il tipo della cover, quale fosse il tipo del telefono, e l'ha detto al tipo del Lost and Found. Il tipo del Lost and Found ha chiamato il tipo del treno, il tipo del treno ha cercato il mio posto e ha trovato l'iPhone. A quel punto mi hanno chiesto se me lo devo andare a prendere io o se me lo spedivano loro. Cerchiamo di capire dove sta, perché se sta a Fukuoka è fattibile. Andiamo a Fukuoka. In questo momento il telefono si trova ad Hakata. Dove sta Hakata? Arrivi alla stazione di Hakata, che è dove c'è, ho perso tutto. Io e Nicolò adesso andiamo alla stazione di Hakata e devo andare al secondo piano a cercare una certa Miss Kubo che sta custodendo il mio cellulare. È tutto scritto sopra questo foglietto della morte che mi ha scritto la receptionist che parlava inglese. Si va! Fortuna che ho fatto il Japan Rail Pass, quindi posso prendere Shinkansen su Shinkansen senza pentirmi. Grazie Blueberry. Sei felice, Nico?
Alla prossima Nicolò, sei sveglio? No. Neanche io, sto morendo di sonno. Il problema è proprio il sonno. Col fatto che sono così stordito, io mi sono addormentato da Kobe fino a Hiroshima. Quando mi sono svegliato non ho fatto caso alle cose che avevo qua davanti. E dato che ci avevo messo il cellulare, lo ho lasciato qua e me ne sono andato. Sei un tacchino. Ok, mi sta accompagnando da Miss Cubo per farmi ridare il cellulare. Hi, I'm looking for Miss Cubo. Miss Cubo. Ragazzi. Mi hanno dato il telefono, stava là nel loro cassetto magico. Non mi hanno neanche fatto tante domande. No, non ti hanno chiesto niente, cioè potevi essere chiunque. No, vabbè, gli ho dato il passaporto. Ah. Che dolci che sono i giapponesi. Pure la guardia che mi ha scortato fino a qua. Vediamo. E ora non sappiamo che fare. Dato che siamo qua, ci vediamo alla città di Fukuoka. Dobbiamo solamente arrivare con la metro. Sembra un qualsiasi quartiere di Tokyo. E comunque qua non ci sta neanche un turista. Quindi sono abbastanza felice perché almeno ho visto un pezzo di Giappone non turistico, composto solamente da persone del luogo. Sono un poser. Però mo ce ne torniamo al treno, altrimenti rischiamo di passare la notte qua a Fukuoka. Ora si va in hotel e fortunatamente a 700 metri e poi svengo. Abbiamo ordinato l'okonomiyaki da prendere e portare via. Tu mi devi 100 yen o ti spacco la faccia. Devi pagarmi da okonomiyaki, Ah, hai ragione. È arrivato l'okonomiyaki, 500 yen. Ha un aspetto tremendo. Tra l'altro è diverso da quello che ho mangiato finora, perché qua viene fatto tipo con gli spaghetti. Normalmente non viene fatto con gli spaghetti, è la particolarità dell'okonomiyaki di Hiroshima. È un frittatone di pasta. Sono distrutto, voglio andare a dormire. Ma Nicolò deve lavare i vestiti, altrimenti continua a metterci sempre le stesse cose. Quindi l'ho accompagnato, sta qua dietro. Sono tutti occupati. Questa è occupata? Sì. E quella dietro di te? Pure. Ci sono soltanto 4 lavatrici, di cui una fuori uso. Quindi mi toccherà lavare ancora calzini e mutande per domani in stanza, sperando che nel prossimo hotel io riesca a lavare le cose, perché non posso andare avanti a indossare sempre gli stessi vestiti per tutto il resto del viaggio. Andiamo a letto. Oh, mi sono messo il kimono che ti danno in dotazione all'hotel. Sto sbiascicando veramente troppo, quindi non riuscirò a fare il bilancio finale. Ve lo faccio in post produzione adesso. Cool.